È arrivato un nuovo pacco e questa volta vi parliamo di un brand che non abbiamo mai visto su questi canali. Parliamo di Scott, brand conosciuto decisamente da chi è appassionato allo skyrunning, ma che fa delle scarpe davvero incredibili anche per chi è appassionato di cose molto più blande. In questo caso ci ha mandato ben 2 nuove scarpe da provare e ora ve le facciamo vedere. Partiamo dalle Scott Pursuit Gravel, scarpa pensata per il mondo gravel, quindi decisamente sentieri più corribili e meno votati alle imprese incredibili degli skyrunner. Suola visivamente più aggressiva rispetto a quello a cui siamo abituati su delle scarpe pensate per il gravel o il door to trail, applicata ad un'intersuola incredibilmente reattiva, quindi votata per correre davvero tanti chilometri. Si conclude con una tomaia in mesh con inserti in TPU per renderla più duratura nel tempo, quindi una scarpa fatta per allenarsi davvero tantissimo. Assolutamente una scarpa da provare e appena recupero un attimo dalla Chianti me le metterò sicuramente ai piedi. Ma il pezzo forte sono le nuove Scott Super Track RC3. Grande novità in questa Super Track RC3 è l'intersuola in schiuma Kinetic Light che offre un equilibrio perfetto tra reattività e protezione, pensata appositamente per durare tantissime ore e rispondere alla grande anche dopo chilometri e chilometri di sentieri tecnici. Suola ideale sia su terreni duri ma con un tassello e un disegno pensato per resistere anche in condizioni di fango estremo. Drop di 4,5 mm per essere super sia in salita che in discesa. E poi una tomaia in Matrix che io sinceramente adoro come materiale per le tomaie perché è super resistente ma al tempo stesso si asciuga velocemente se si dovesse bagnare e mantiene tantissimo la sua forma, quindi anche dopo tantissimi chilometri il piede comunque risulta molto contenuto all'interno della scarpa senza iniziare a deformarsi. E che dire, non vedo l'ora di provarle. E voi cosa ne pensate del brand Scott?